No, non so se l'opposizione, se non c'erano altri interventi. Allora, dato atto alle grandi doti psicologiche del consigliere Rodriguez, per cui dalla mimica facciale, da tutto ha capito determinate cose che sono assolutamente nel mondo dei suoi sogni, ribadisco che io in Commissione ho detto esattamente l'opposto di quello che lei ha detto. Ho detto che la legge approvata dal governo Berlusconi sulla privatizzazione dell'acqua è una legge scellerata, antifederalista, una legge in cui veramente noi italiani facciamo una figura da persone buffe e che dobbiamo a tutti i costi evitare che il nostro consorzio Basso Livenza, che sarà il primo ad andare all'asta privata, vada all'asta privata al 100%, cosa assolutamente ipotizzabile se i nostri consigli comunali, come ha spiegato molto bene anche il sindaco nella seduta della quarta commissione consigliare, non si sbrigano a dare una risposta. E ho anche detto che rispetto al punto, adesso non mi pare 5 o 6 all'ordine del giorno di oggi, stranamente in quella commissione c'era solo lei della minoranza presente, ho anche detto che avrei approvato questo punto all'ordine del giorno, fino alla terza parte di questo punto all'ordine del giorno, riservandomi, avendo anche firmato il referendum contro quella legge scellerata che privatizza un bene pubblico, riservandomi ovviamente un'azione in un secondo momento per quello che riguarda la cessione ai privati della quota del 40%. Tant'è che questo ordine del giorno che lei legge oggi va proprio nella direzione che lei auspicava quella sera della Commissione. Lei ha detto è un falso problema inventato dalla sinistra, la privatizzazione dell'acqua. Noi sappiamo che al 31/12/2010, se i consigli comunali non si muovono uniformemente, andrà al 100% privatizzato il Basso Livenza e che ne dica qualcuno anche il basso tagliamento, per cui in qualche modo bisogna muoversi. Quindi al di là delle, ripeto, interpretazioni filosofiche e psicologiche date dal consigliere Rodriguez, io sono, se a minoranza si assume le sue responsabilità, benissimo, non discutiamo oltre l'ordine del giorno, io sono tranquillamente per andare avanti nella discussione col normale ordine del giorno, tanto cadremo su questo argomento al punto 5 o 6 dell'ordine del giorno di questo Consiglio. Parleremo della privatizzazione dell'acqua, finalmente verrà fuori chi è a favore della privatizzazione dell'acqua e chi è contro la privatizzazione dell'acqua, e il male minore citato dal Presidente del Basso Livenza, dottor Alessandrini, vedremo di tirarlo fuori insieme in questo Consiglio Comunale. Questo ordine del giorno non fa altro che andare in quella direzione. Dire che questo Consiglio Comunale è contro la privatizzazione dell'acqua, quello che lei ha detto in quarta commissione l'altra sera. È precoce, è stato fatto all'ultimo momento, lei ha l'impressione che sia fatto per ricompattare chissà cosa dalla maggioranza. Io parlo da solo, ovviamente non rappresento nessun gruppo, sono d'accordo, lo porteremo alla discussione del prossimo Consiglio Comunale, fra 3 punti ci troveremo a parlare chi vuole la privatizzazione dell'acqua in questo Consiglio Comunale, chi l'ha voluta a livello nazionale, quali multinazionali ci stanno dietro e chi non la vuole, e allora forse faremo chiarezza su questo punto. Comunque se io sono per, se la minoranza non è d'accordo per discuterlo, io sono per posticipare l'ordine del giorno. Sto chiedendo quello che lei sta chiedendo, cioè di spostare la trattazione di questo ordine del giorno accorpandolo al punto 7, che è la richiesta che è stata fatta dal consigliere Sant'Andrea. No, Presidente, mi scusi, qui non ci siamo. Qua non si tratta di spostare l'ordine del giorno al punto 7, perché io ho già detto prima che non doveva nemmeno essere accettata la richiesta della consigliera Moretto prima di trattare il punto 5 e il punto 6. Semmai lei doveva intervenire all'inizio del punto 7 prima di fare, e comunque alla fine saremmo arrivati alla stessa soluzione. Noi questo ordine del giorno, presentato in questo modo, quindi senza nessun preavviso ai capigruppo, senza nemmeno una richiesta di capigruppo
rapida, celere. Non so se le cose che dice la consigliera Moretto, intervenute in giornata, sono intervenute dalle 7 di sera alle 8 di sera di stasera qua, perché non riesco a capire cosa possa essere intervenuto. So che è anche vicina a senatori onorevoli, ma mi pare di capire che insomma non sia così facile che in un'ora accada che il mondo crolli, capito? E quindi noi ribadiamo, signora, mi stia ascoltare, noi questo ordine del giorno posto in sto modo, presentato in sto modo, sapendo che si ha la maggioranza e quindi in barba a chi sta di fronte, non lo discutiamo stasera, cioè non è che lo spostiamo in un punto o due, e mi sembrava francamente dalle parole, vorrei sbobinare anche la registrazione del dottor Sant'Andrea, che ci fosse questo intento prima, invece poi l'ho un po' rivisto forse perché sappiamo come funzionano certi meccanismi. Consigliera Daneluzzo. Sì, allora, la mia proposta è che il tema vada unito al punto 7 per omogeneità di trattamento e che però si dia la possibilità, come richiesto dai consiglieri della minoranza, di ritrovarsi 10 minuti per parlarne tra i capigruppo. Chiedo questo perché siccome domani c'è l'assemblea del Basso Livenza su questi punti qua, ci sembrava importante proporre questo ordine del giorno stasera, che non è la stessa cosa delle delibere. Sì, ma questo è pubblico, nel senso che nella quarta commissione abbiamo saputo, noi come voi, perché c'erano i documenti portati alla quarta commissione, che l'assemblea sarebbe stata il 29, noi non lo sapevamo prima. Ho capito, ma siccome come diceva la consigliera Moretto, sono intervenuti dei fattori nel senso che sono stati acquisiti dei pareri legali sulle possibili strade, questo documento poteva avere un senso diverso, un contenuto diverso fino a stamattina. Per cui questo è stato l'iter della cosa. Dopodiché sicuramente è voglio dire anche troppo tempestiva la cosa, ma ripeto, visto l'importanza a che almeno personalmente, come riscontrato anche dal consigliere Rodriguez, do a questo argomento, vista l'assemblea di domani, che ripeto sarà stata fissata da tanto, ma l'abbiamo anche saputo anche noi l'altro giorno e c'era anche sulle carte della commissione, io propongo questo, cioè di di discuterla insieme al punto 5, ma con una sospensione al punto 7, scusate, ma con una discussione tra i capigruppo. Sì, però, Presidente, mi scusi. Consigliere Mascarin. Da qui si capisce comunque il tentativo di blitz, mi scusi, perché qua, buoni, ma insomma, ragazzi, allora, si sapeva la data di questo Consiglio di amministrazione già alcuni giorni addietro. Stamattina sembra che ci siano stati dei pareri che comunque noi non abbiamo visto. Allora, siccome non è la prima volta che di fronte a certe situazioni anche di un certo tipo di urgenza temporale si siano riuniti i capigruppo mezz'ora prima di un consiglio comunale, non mi pare che sia forse un caso. È successo tantissimo, mi ricordo tantissime volte, è successo anche nei 6 anni addietro, e quindi mi domando come mai di fronte a una situazione di questo tipo non si sia deciso invece di portare a cose fatte in un consiglio comunale, avendo la maggioranza. E adesso, scusi, consigliere Daneluzzi, per carità, lei è anche gentile e ha un bel modo di porsi, però 10 minuti adesso non risolvono il tentativo di blitz. Dai, l'abbiamo capito, insomma, non so se sono sicuro che ha capito quello che io sto dicendo. Vedremo. Grazie.
Consigliere Mascarini, non c'erano le condizioni per fare i capigruppi prima del Consiglio, questo appunto per i motivi che ha tentato anche di spiegare la consigliera che mi ha preceduto.